Elezioni finite, si archivia questa tornata elettorale con un presidente che ha raggiunto un consenso storico tale da poter andare a Roma e portare le istanze delle categorie. Credo che la sua elezione fosse stata scontata, magari poteva essere meno scontato l'esito, che comunque lo rafforza, e credo che questo faccia sì che lo rafforzi anche magari nel rapporto con lo Stato centrale, non tanto per la questione dell'autonomia, che sarà un compito a lui riservato, ma anche perché attraverso anche queste risorse comunitarie che vengono date allo Stato ci possono essere degli interventi forti nel nostro territorio veneto sulle infrastrutture sia virtuali sia materiali, perché noi possiamo migliorare la competitività. Noi veniamo da un periodo difficile sul fronte sanitario ed il Veneto deve riacquistare la competitività. Credo che ci debba essere una forte azione del governo regionale per superare un po' ancora questo provincialismo che insiste nel nostro Veneto, perché le sinergie vadano messe, diciamo, in rete, perché venga superato il policentrismo per un'azione forte. Fondamentale agire con un intervento forte sull'innovazione e ricerca, con la messa in rete dei centri di eccellenza e la riqualificazione del personale.